Sono pazzo o soltanto geloso? Non lo so, ma ho sofferto orribilmente. Ho compiuto un atto di pazzia furiosa, è vero, ma la gelosia lancinante, ma l'amore esaltato, tradito, condannato, ma il dolore abominevole che ho sopportato. Tutto ciò non basta a far commettere delitti e pazzie senza essere veramente criminali nel cuore e nel cervello. Ah, ho sofferto, sofferto, sofferto in modo continuo, acuto, spaventevole. Ho amato quella donna con uno slancio frenetico. E tuttavia, è proprio vero, ma veramente amata? No, no, no. Mi ha posseduto anima e corpo, invaso, incatenato. Sono stato, sono la sua cosa, il suo giocattolo. Appartengo al suo sorriso, alla sua bocca, al suo sguardo, alle linee del suo corpo, alla forma del suo viso. Mi manca il fiato sotto il dominio della sua apparenza esterna. Ma lei, la donna che ha questo corpo, la odio, la disprezzo, l'esecro. L'ho sempre odiata, disprezzata, esecrata. Perché è perfida, bestiale, immonda, impura. Ella è la donna della... Ella è la donna della perdizione, l'animale sensuale e falso, in cui non esiste l'anima, in cui il pensiero non circola mai, come l'aria libera e vivificatrice. Ella è la bestia umana, anzi, meno di ciò. Ella non è che un grembo, una meravigliosa carne dolce e rotonda, dove l'infamia si annida. I primi tempi del nostro legame furono strani e deliziosi. Tra le braccia di lei sempre aperte, mi esaurivo in una furia di insaziabile desiderio. I suoi occhi, come se mi avessero fatto venire la sete, mi facevano aprire la bocca. Erano grigi a mezzogiorno, color verde al cader del giorno, turchini al levar del sole. Non sono pazzo. Giuro che avevano questi tre colori. Nelle ore d'amore erano turchini e come pesti, con pupille enormi e nervose. Le labbra, scosse da un fremito, lasciavano intravedere talora la punta rosea e umida della lingua, che palpitava come quella di un rettile. E le palpebre pesanti si rialzavano lentamente, scoprendo uno sguardo ardente che mi annichiliva e mi rendeva folle. Stringendola tra le braccia, la guardavo negli occhi e fremevo, scosso dal bisogno di uccidere quella bestia, come dalla necessità di possederla senza fine. Quando camminava nella mia camera, il rumore di ognuno dei suoi passi faceva battere il mio cuore, e quando cominciava a svestirsi, lasciando cadere gli abiti, e usciva infame e radiosa dalle vesti che calpestava intorno a sé, sentivo lungo tutte le membra, nel mio petto anelante, uno sfinimento infinito e vile. Un giorno mi accorsi che era stanca di me, e lo vidi negli occhi, a risveglio. Curvo su di lei, attendevo ogni mattina il suo primo sguardo. Attendevo pieno di rabbia, di odio, di disprezzo per quella femmina addormentata di cui ero schiavo. Ma quando il turchino pallido della sua pupilla, quel turchino liquido come acqua, si scopriva ancora languido, ancora stanco, ancora ammalato delle recenti carezze, era come una fiamma rapida che bruciasse ed esasperasse i miei ardori. Quel giorno, quando aprì le palpebre, scorsi uno sguardo indifferente e spento, e non desiderava più nulla. Ah, lo vidi, lo seppi, lo sentii, lo compresi subito. Era finita, finita per sempre, e ne ebbi la prova a ogni ora, a ogni secondo. Quando la chiamavo con le braccia e le labbra, ella si volgeva annoiata, mormorando «Lasciatemi via», oppure «Siete odioso», oppure «Non posso star tranquilla». Allora fu geloso, ma geloso come un cane, e scaltro, diffidente, dissimulatore. Sapevo che ella avrebbe ricominciato presto, che un altro uomo sarebbe giunto ad accenderle i sensi. Fui geloso con frenesia. Ma non sono pazzo, no, certo, non sono pazzo! Attesi, spiai. Non mi ingannava, ma rimaneva fredda, addormentata. Diceva talora, gli uomini mi disgustano. Ed era vero. Fui allora geloso di lei stessa, geloso della sua indifferenza, geloso della solitudine delle sue notti, geloso dei suoi gesti, dei suoi pensieri che mi apparivano sempre ignobili, geloso di tutto ciò che indovinavo. E quando aveva talora al suo alzarsi, quello sguardo stanco che seguiva già le nostre notti ardenti,
come se qualche concupiscenza le avesse incalzato l'anima e rimescolato i desideri. Mi venivano soffocamenti di collera, tremiti di indignazione, voglie di strangolarla, di abbatterla sotto i ginocchi e di farle confessare, stringendole la gola, tutti i segreti vergognosi del suo cuore. Sono pazzo? No. Una sera la sentii felice. Una passione nuova vibrava in lei. Ero sicuro, indubitabilmente sicuro. Palpitava come dopo le mie strette. Gli occhi le fiammeggiavano, le mani erano calde, tutta la persona vibrante sprigionava quel sapore di amore da cui la mia pazzia amorosa era sorta. Finsi di nulla comprendere, ma la mia attenzione la volgeva come una rete. Eppure non scopersi niente. Attesi una settimana, un mese, una stagione. Ella si schiudeva in un incomprensibile ardore. Si placava nella felicità di un'ineffabile carezza. Ed un tratto, indovinai. Non sono pazzo. Non sono pazzo. Lo giuro, non sono pazzo. Come dire, come farmi capire, come esprimere questa abominevole e incomprensibile cosa. Ecco in quale modo me ne accorsi. Una sera, rincasando da una lunga passeggiata a cavallo, mi lasciò cadere con le guance rosse, il petto ansante, le gambe affaticate, gli occhi appannati, su una sedia bassa, di fronte a me. L'avevo già veduta così. Amava. Non potevo ingannarmi. Allora, perdendo la testa, per non contemplarla più oltre, volsi il capo verso la finestra e scorsi un domestico che conduceva per la briglia verso la stalla il suo grande cavallo, che si impennava. Ella pure seguiva con gli occhi l'animale focoso e saltellante. Poi, quando fu scomparso, si addormentò ad un tratto. Fantasticai tutta la notte e mi sembrò di penetrare i misteri che non avevo mai sospettati. Chi approfondirà mai le perversioni della sensualità delle donne? Chi comprenderà i loro inverosimili capricci e l'appagamento strano delle più strane fantasie? Ogni mattina, fin dall'aurora, ella partiva di galoppo per pianure e boschi e ogni volta rincasava illanguidita, come dopo frenesie d'amore. Avevo compreso! Ero geloso ora del cavallo muscoloso e veloce, geloso del vento che le accarezzava il viso quando andava di corsa pazza, geloso delle foglie che baciavano passando i suoi orecchi, delle gocce di sole che cadevano sulla fronte attraverso i rami, geloso della sella che la portava e che stringeva con le cosce. Era tutto ciò che la rendeva felice, che l'esaltava, l'appagava, l'esauriva e me la rendeva in seguito insensibile e quasi svenuta. Risolsi di vendicarmi. Fui dolce e pieno di premura per lei. Le tendevo la mano quando saltava a terra dopo le sue corse sfrenate. L'animale furioso sferrava calci verso di me. Ella lo accarezzava sul collo ricurvo, lo baciava sulle froghe ferramenti, senza asciugarsi poi le labbra. E il profumo del suo corpo, in sudore come dopo il tepore del letto, si mescolava sotto le mie narici all'odore acre ed equino della bestia. Attesi il mio giorno e la mia ora. Passava ogni mattina per lo stesso sentiero, in un boschetto di betulle che si perdeva nella foresta. Uscii prima dell'alba, con una corda in mano e le mie pistole alla cintola, come se andassi a battermi in duello. Corsi verso il sentiero che preferiva, tesi la corda tra due alberi, poi mi nascosi fra le frasche. Avevo l'orecchio contro il suolo. Intesi il galoppo, lontano, poi la scorsi laggiù sotto le foglie, come in fondo a una volta. Giungeva in un galoppo sfrenato. Ah, non mi ero ingannato. Era quello che avevo immaginato. Sembrava il culmine della gioia, il sangue alle guance, folle nello sguardo, e il movimento precipitoso della corsa le faceva vibrare i nervi di un godimento solitario e violento. L'animale cadde nella trappola con le zampe anteriori e ruzzolò le ossa spezzate. Lei la ricevetti nelle mie braccia. Sono tanto forte da sostenere un bue. Poi, quando la ebbi deposta a terra, mi avvicinai all'altro che ci guardava. Allora, mentre tentava di mordermi, gli avvicinai la canna della pistola all'orecchio e lo uccisi come un uomo. Ma caddi io stesso,
con il viso sferzato da due colpi di scudiscio. E poiché ella si avventava di nuovo contro di me, la colpì nel ventre, con l'altra pallottola che restava. Ditemi, sono pazzo!